Ciao a tutti, è da tanto, forse da troppo tempo, che non vediamo qui sul canale un paio di cuffie a padiglione. Oggi voglio mettere in parte rimedio a questo e vi parlerò delle Fifine X3, cuffie a padiglione appunto che implementano il Bluetooth 5.3 e che, come vedremo, hanno delle caratteristiche interessanti che non temono il confronto con prodotti di aziende più conosciute. Chi è Fifine e cosa fa? Giusto per darvi due indicazioni in merito, è un'azienda che produce principalmente microfoni sia wireless che cablati, cuffie da gaming e anche qualche accessorio per il montaggio audio e video, ma comunque sempre a prezzi piuttosto contenuti. Iniziamo quindi a vedere che cosa troviamo in confezione quando le portiamo a casa, ma prima permettetemi di ringraziare Fifine appunto per avermi mandato questo sample in prova. Dunque, nella scatola di cartone, che ha delle misure piuttosto contenute e a breve capiremo anche perché, nella confezione, dicevo, troviamo le cuffie, e ci mancherebbe altro, un flyer in lingua inglese che spiega le caratteristiche principali, un cavo di ricarica USB-A USB-C di circa 30 cm, un cavo audio con i terminali da 3,5 per l'ascolto via cavo e infine un microfono regolabile, perché questo modello può essere utilizzato anche per chiamate vocali grazie proprio al microfono esterno. Purtroppo non hanno una custodia per il trasporto, ma quando vi dirò il prezzo di vendita concorderete con me che sarebbe stato impossibile inserirne una in dotazione. Veniamo ora alle cuffie e cerchiamo di capire meglio come sono fatte. Prima di tutto la costruzione. Sono prevalentemente in plastica, ma le imbottiture dell'archetto e dei padiglioni sono di buon livello e molto morbide. Secondo, dentro il padiglione c'è anche qui uno strato morbido con impresse le lettere L ed R che rende piacevole il contatto di questa parte con l'orecchio. Terzo aspetto, se apriamo l'archetto vediamo subito come questo è stato rinforzato con una lamina di metallo nemmeno troppo sottile. Questo rende la struttura e il movimento più duraturo nel tempo. Non ho qui con me le Sony VH1000 Mark III che uso ancora a casa, ma vi posso assicurare che la struttura è molto simile. Quarto e ultimo aspetto, si piegano verso l'interno, caratteristica che non tutte le cuffie a padiglione offrono e che ci aiuta soprattutto nel trasporto. Attenzione però che il meccanismo è di plastica, quindi non dico che dovrete averne una cura particolare, ma meglio non esercitare troppa forza. Sul padiglione destro, oltre ai vari pulsanti che vedremo a breve, abbiamo un LED di notifica, l'ingresso da 3,5 per collegare il cavo audio in dotazione e utilizzare le cablate, la porta USB-C e infine il jack per collegare il microfono sempre in dotazione. Tutte le porte di collegamento sono scoperte, questo significa che bisognerà fare una certa attenzione affinché all'interno non si depositi polvere o sporco. Infine, nota di colore, sempre sul padiglione destro è stata inserita questa sottile striscia rossa che per carità non fa nulla, ma rende meno piatta l'esperienza visiva. Queste cuffie hanno due tipologie differenti di controlli. Sono dotate di un'area touch sul padiglione destro che permette di impartire comandi solo per la gestione della trasparenza, della modalità gioco oppure per attivare una sorta di equalizzazione che va ad incrementare i bassi. Tutte le altre impostazioni si possono invece gestire con i tasti fisici che trovano posto sempre e solo sul padiglione destro. Qui troviamo il tasto per la gestione della soppressione del rumore, il tasto per la gestione del volume che però ha la pecca di essere un po' troppo piccolo da premere e il pulsante per l'accensione e lo spegnimento. Il tasto di accensione, che il manuale indica come tasto MFB, non consente solo l'acceso o spento, ma permette anche di gestire il play pausa con la pressione singola o di gestire le tracce audio, dove con la pressione doppia andiamo alla traccia successiva, mentre con la pressione tripla a quella precedente. Per le chiamate invece con la pressione singola accettiamo o rifiutiamo una chiamata in entrata, mentre con la pressione prolungata per un secondo rifiutiamo la chiamata. Il pulsante ANC, se lo premiamo, abilita invece le tre modalità attivo, spento e trasparenza e una voce guida vi informa di volta in volta della modalità che avete attivato. Purtroppo non sono supportate da un'applicazione per smartphone e questa forse è la pecca più grande di questo modello. Passo quindi ora a dirvi qualcosa di più circa il comfort. Proprio perché la struttura ha una certa consistenza non pesano poco, si attestano infatti sui 275 grammi, che però è un valore piuttosto in linea per delle cuffie over-ear.
Ad ogni modo sono confortevoli, il peso è ben distribuito e la sofficità della gomma inserita nell'archetto e nei padiglioni contribuisce a renderle molto comode. Con l'archetto completamente aperto arrivano poi ad un'estensione massima di 25 cm, che non è poco e permetterà a chi ha necessità di poterle indossare senza problemi e anche di poterle portare a collo come sto facendo io in questo momento. In questo periodo dove le temperature sono basse non si avvertono problemi di surriscaldamento delle orecchie dopo qualche ora di utilizzo. Sono sicuro che questa situazione cambierà in peggio quando le temperature saliranno. È un problema, fatemi dire, piuttosto comune per cuffie di questa tipologia che non dipende dal prezzo di vendita, cioè detto in altri termini, se spendiamo 50 euro, 400 euro, questo problema lo avremo sempre nel periodo estivo. Infine il grado di isolamento passivo è medio, qualche rumore di sottofondo filtra sempre anche durante l'ascolto a livelli di volume normali. Se poi abilitiamo la NC qualcosa meglio, ma non ci isolano mai completamente dall'ambiente circostante. Montano un driver da 40 mm che, fatemi dire, è diventato quasi uno standard per cuffie di questa tipologia. Sono pochi i produttori che si discostano da questa dimensione, forse perché le prestazioni partono comunque da un livello mediamente buono, fino poi ad eccellere in base ai materiali utilizzati e alla taratura di fabbrica. Queste X3 non fanno eccezione, offrono un buon sound nella maggior parte delle condizioni. I bassi ci sono, si sentono, ma non sono eccessivi, anche se ogni tanto in base al brano si sentono delle belle vibrazioni. Le voci sono riprodotte bene, anche se c'è una maggiore predilezione per quelle femminili, e infine gli alti, questi solo discreti perché si nota un po' di affanno con alcuni brani che hanno una parte alta preponderante. Ad ogni modo nulla che possa dispiacere la maggior parte degli utenti che di solito si concentrano maggiormente sulle frequenze basse e medie. Infine supportano il codec SBC e per fortuna la AC, anche se quest'ultimo è tarato su un bitrate inferiore rispetto al solito. Ad ogni modo dicevo per fortuna perché finora non mi sono dispiaciute affatto e sarebbero state penalizzate con il solo SBC a disposizione. Se le avete con voi e volete capire meglio quanto vi ho appena descritto, vi consiglio l'ascolto del brano in sovraimpressione che mette in evidenza i pro e i contro del driver di queste X3. Ascoltiamo ora la resa dei microfoni in due condizioni comuni per la maggior parte di noi. Indossate le cuffie se le avete a portata di mano. Prova di registrazione audio in ambiente domestico. Prova di registrazione audio in condizioni di traffico sostenuto. Prova di registrazione audio in condizioni di traffico sostenuto e ANC attivo. Per iniziare una considerazione, queste X3 hanno due microfoni. Il primo è quello inserito dentro il padiglione destro e funziona quando non è collegato quello esterno. Poi c'è appunto il microfono esterno che è quello con cui ho eseguito le prove. I grafici che state guardando e gli audio che avete sentito dimostrano che in ambiente domestico l'audio è discreto anche se leggermente metallico, mentre in condizioni di traffico intenso le performance sono scarse. Se attiviamo la NC qualcosa meglio, ma la soppressione si ferma a 25 decibel per cui fa quello che può. Se guardiamo sul sito ufficiale, Fifine dichiara 33 ore di ascolto continuo con il volume impostato al 100%, che fa sorridere prima di tutto perché è la prima volta che mi capita di vedere dei test di durata condotte con queste impostazioni e secondo perché tenerli al 100% non è impossibile per carità, ma non potrete farlo per più di qualche secondo. Se invece guardiamo la pagina pubblicitaria su AliExpress, dove potrete eventualmente acquistarle, viene dichiarata una durata massima di 65 ore. Questa è probabile siano state invece calcolate nelle condizioni peggiori, ovvero con codec SBC e volume al 50%. Insomma, dai miei test condotti come di consueto con il volume all'80 e il codec AAC si ottiene una durata reale di 40 ore circa. In sostanza si capisce che le 33 ore dichiarate sul sito ufficiale nelle condizioni peggiori corrispondono poi alle 40 ore reali. Questo risultato pone le X3 in linea con prodotti della medesima fascia di prezzo. Con la soppressione del rumore attivata perdono 10 ore di autonomia e riescono a fare intorno alle 30 ore. Di nuovo, anche in questo caso siamo nella media. Interessanti sono le prestazioni in chiamata vocale. Posto che io comunque non consiglio delle over-ear a chi fa tante chiamate, al massimo delle on-ear, cioè quelle cuffie che si appoggiano sull'orecchio ma non lo circondano completamente,
Ecco, queste X3 vi ricordo che hanno in dotazione il microfono esterno che potete facilmente collegare tramite il jack apposito. Solo per la presenza di questo accessorio ha quindi un senso utilizzarle e la batteria in questo caso vi farà parlare con amici e colleghi per 40 ore. Pensate, addirittura 2 giorni di fila al telefono, un incubo. Per finire, una nota dolente: non hanno la ricarica rapida parziale che avrebbe fornito aiuto in più, visto che caricarle completamente richiede circa 2 ore e mezza. E veniamo quindi alle conclusioni mentre vi mostro come di consueto un riepilogo delle caratteristiche principali e la mia personale pagella. Le Fifine X3 sono delle cuffie valide per diversi usi e con tutte le caratteristiche che di solito si trovano su modelli con un costo maggiore. Hanno infatti la soppressione del rumore, una modalità apposita per incrementare i bassi, dei buoni materiali e un buon sound che non sfigura se le paragoniamo appunto a modelli di brand più conosciuti. Hanno ovviamente qualche pecca, come ad esempio la mancanza di un'applicazione per la gestione delle cuffie, anche solo per l'aggiornamento firmware ad esempio, pecche che comunque vi lascio riassunte qui di lato. Sono infine comode e una volta trovato il giusto setup potete indossarle anche per diverse ore senza provare particolari fastidi o compressione laterale. Grazie al Bluetooth in versione 5.3 sono poi compatibili con tutti i dispositivi, come PC, smartphone e tablet, e sono anche multipoint, ma per attivare la procedura è particolare, bisogna accoppiarle con il primo dispositivo, spegnerle, accenderle nuovamente tenendo premuto il pulsante di accensione per 5 secondi e solo in questo modo si accoppieranno con il secondo dispositivo attivando di fatto il multipoint. Sembrerebbero essere disponibili in 2 varianti di colore, quella nera che vi ho presentato oggi e un'altra beige, ad un costo di listino di circa 75 euro, che però con gli sconti a disposizione si attesta intorno ai 42. Ecco, per questa cifra, senz'altro più a fuoco rispetto ai 75 di partenza, sono una valida alternativa che vi consiglio di considerare se siete in cerca di nuove cuffie ad un costo abbordabile e buone prestazioni. Se siete interessati vi lascio il link in descrizione. Bene, anche per questa settimana è tutto e vi ringrazio per la stima che mi dimostrate attraverso i vostri commenti. Spero nel mio piccolo di poter migliorare e di portarvi sempre nuovi contenuti anche il prossimo anno. Se siete rimasti con me fino alla fine di questo video vi invito a non perdervi il channel update di martedì prossimo 31 dicembre dove faremo le classifiche per questo 2024. Grazie ancora, buone feste a tutti, iscrivetevi al canale se ancora non lo avete fatto e come sempre, alla prossima!